Coatto, sei proprio un coatto, quanto te piace, ti metti lassù, egoista, egocentrico, tutti quanti ad adularti, lo sai, dici, ora mi vado a mettere lassù, più passa il tempo, più passano le ore, più ti scaldi, fai il fenomeno, ti gonfi, tra l'uno e le tre, le quattro, proprio per massimo, però, è il coatto, più coatto di tutti, è il coatto più figo del mondo, è il sole, nel suo egoismo perché dice, ora mi vado a far fare i complimenti, è il più altruista del mondo, perché sa, devi fare tutti contenti, devi fare tutti felici, devi fare venire il sorriso, lui l'ha da solo, è il coatto, da solo, tutti a guardare a lui, tutto un colore intorno e lui lì al centro, ma ci fa tutti contenti, e secondo te sto male? Ieri sera non mi andava a mettere la macchina in garage, come dicono quelli bravi, in garage, perché non mi andava? Allora dico, adesso cammina, arrivo, l'ho messa lì, adesso la vedo spuntare, lei la rossa mi aspetta, mi ha preso un colpo, mi ha preso un colpo, per fortuna, me l'ho dimenticato, Vabbè che c'è crisi, ma che si riduce pure la macchina di notte, il dottor Montez, mi sembrava un po' eccessivo, PUM, questo ho visto, e poi ringraziato il cielo, il sole ha continuato a farmi rire, secondo te sto male, c'è tutto rossa e rossa, la propria risposta tonica, viva la vita! Grazie a tutti!